Bianchini, deviazione di Mattei Troccolino fa tutto a solo, prova al tiro, il gol Sorprende Tortolini dalla lunghissima distanza E porta in vantaggio il Chelsea Giacomo Attenzione il lancio spendico, caccavello, coppia di testa Esce Tortolini Attenzione Albani, esce Albani, esce Albani, esce Albani, esce il tiro, il gol Di Albani su assisto di Tortolini Trova il pareggio, il Tottenham con Albani La conclusione è grandissima parata di Bianchini, spaccata Attenzione c'è il gol Il gol Di Croccolino Gol del Chelsea, 2-1 Piata, grandissima la gioia di Albani Vediamo Grezzini, trova il gol all'incrocio dei pali Grandissimo gol di Grezzini Ed è il 2-2 del Tottenham Attenzione l'assist Albani, Albani, grandissima la gioia di Albani Grandissimo gol di Albani Vediamo, la mette in mezzo Croccolino è serena La piazza, Croccolino trova il pareggio Del 3-3, il Chelsea Ucci? Ucci? Ma domani che devi fare? Attenzione, Albani Il gol del vantaggio di Albani Il 4-3 Cerca l'assistema filtrati per Caccavello La mette in mezzo Salva la gioia di Albani, picaria Rimessa laterale, attenzione, il Chelsea preme La mette in mezzo Caccavello Vediamo cosa si inventa Caccavello Goll! C'è il gol di Caccavello Allo scadere in credito